Ciao a tutti e bentornati su Fanatico Go. Oggi torniamo nel passato, un altro oggetto vintage, è del 2009 e si tratta di questa macchina per scrivere che è in realtà anche un plotter perché ha delle funzioni grafiche e soprattutto è a colori. C'è la testina per il colore ed è qui ci sono, poi lo faccio vedere bene dopo zoomato dall'alto, ed è una macchina diciamo per scrivere del 2009. Io in rete non sono riuscito a trovare bene questo oggetto, soltanto usciva fuori soltanto eBay che costa circa fra i 70 se lo vendono fra i 70 e gli 80 euro attualmente in questo momento. E tastiera molto carina, quasi di gomma ma molto bella al tatto. Tastiera quasi QWERTY perché qui c'è in realtà la Z e non dovrebbe esserci, dovrebbe essere la U, però vabbè. Adesso vi faccio vedere come funziona. Ecco, prima di tutto vi faccio vedere che qui c'è una presa parallela per poter collegarlo al computer, e possibilmente credo un fisso, e poi ci sono le vanno batterie che sta qua dietro, qua sono i torcioni o i mezzi torcioni, non so bene di preciso perché non mi ritrovo in questo momento nessun tipo di batteria torcione o mezzo torcione. Passiamo dalla parte superiore, vi faccio vedere bene, qui abbiamo inserito anche un foglio A4 e andiamo a vedere da sopra. Allora, qui abbiamo questo, qui lo tolgo adesso per questo regge il foglio, ci sono anche, vedete, ci sono segnati i centimetri. Perché voglio farvi vedere la testina. Questa testina rotea, adesso vi faccio vedere quando si resetta. Qui ci sono i pennini RGB, cioè blu, rosso e verde. Ci sono due rossi perché non lo so perché, o forse con un'altra tinta di rosso che io sono mezzo daltonico probabilmente. Abbiamo inserito il foglio, appicciamo, avete visto che la testina ha girato, sì, ha girato. E qui abbiamo il display che a seconda delle funzioni che premiamo ci dice quello che è. Abbiamo tasti dedicati, per esempio per il margine, il tab, la linea, l'altro margine, la modalità, la dimensione, il colore, sopra, sotto, sinistra e destra. Colore possiamo cambiare qui, vedete, con colore gira la testina, uno può scegliere il colore che vuole. Qui possiamo scrivere tranquillamente in modalità macchina da scrivere. Quando invece si va a prendere il graph si mette, ecco qui mi dice batterie, bisogna cambiarle, però vabbè, sto corrente in questo momento, probabilmente arriva meno corrente del dovuto perché l'alimentatore l'ho zottato come dicevo, e in questo caso possiamo fare anche dei grafici. Qui ci sono qui sopra la tastiera ci sono dei simboli che rappresentano appunto le funzioni che può stampare questo, diciamo che è anche un plotter. Si tratta della SBC, della Philips SBC 1901, che è un sistema a colori, diciamo, con questi quattro pennini, un bel plotter, una bella tastiera. Qui si fa scrollare il foglio, scrolla piano piano, non so perché, però si muove, Sì, si muove male, ma si muove. Vabbè, poi c'è da sistemare un po' di cose. Calcolate che anche questo oggetto vintage viene di Philips, no? Viene fuori dalla cantina di Fanatico Go, come gli altri oggetti che abbiamo già visto negli altri video. Shift lock si accende la lucetta, è veramente un bel oggetto da provare. Grazie a tutti per la visione di questo brevissimo video e alla prossima. Ciao a tutti.